Benvenuti in questo nuovo video, ragazzi. Oggi non potevo farmi sfuggire questa occasione di fare una chiacchiera veloce così con Gaggi, che è venuto dal nord fino a qui, e quindi ne approfittiamo. Quest'ultima settimana o due stanno girando voci sui regolamenti del calisthenics in Italia, com'è la situazione, skills, punteggi, gare, tutte cose che io non seguo dal 2018, quindi sono completamente esterno, quindi mi farò spiegare in breve la situazione come è migliorata o peggiorata da Gaggi, da Cristian, non so se pure lui sta nel mezzo. E quindi se avete del tempo e volete sentire la nostra opinione a riguardo, ecco, una specie di podcast, piccola intervista, chiacchierata, chiamatela come vi pare. Just insomma, chatting, come su Twitter. esatto. Just chatting. Inizierei con Gaggi che mi spiega un attimo la situazione, cosa è successo nel panorama italiano della disciplina. Da un lato ti invidio perché ti sei perso tutta questa cosa, da un lato ci sta proprio, guarda. Diciamo fino al 2019 era tutto bello, anche le competizioni, anche a livello di scenicità, a livello di pubblico, erano molto seguite le competizioni. Dal 2020 che hanno fatto questa riunione alla quale non ho neanche partecipato, perché siccome per due motivi, perché dopo un po' che partecipi ci sono tante persone, come stare in Parlamento, proprio è difficile parlare. Bello. Cioè dici una cosa, ti interrompe l'altro, dice subito il punto di vista, cambiano argomento, dopo un po' veramente ti rompi anche le scatole. Uno era quello il motivo e l'altro magari avevo i miei impegni personali che non mi ricordo. Troppe donne. E mi ero perso una roba, perché parlavano dei regolamenti dove hanno inserito questa roba dei micro-rom, che stranamente c'erano gli esponenti di tirata, quelli forti, che l'hanno proposto. Ti blocco un attimo, vorrei sapere qualcosa più sui micro-rom, perché in sti giorni che ho fatto domanda e risposta su Instagram, tutti a dirmi cosa ne pensi dei micro-rom, però non sono andato a cercare su Google o regolamenti. Che cos'è sto micro-rom? Allora, i micro-rom sono elementi tosti, sono fatti da tirata la maggior parte, okay. Proprio tipo quando fai impresa larga, tipo wide front lever pull up, è un micro-rom. Sì, perché ovviamente allargando la presa il rom diminuisce, esatto, e quindi diventa micro. Sono esercizi veramente tosti, però hai un tempo molto avvantaggiato. Certo. In pochi lo fanno, però lo fanno con una sequenza talmente veloce che prendono punteggi molto alti in brevissimo tempo. Le ripetizioni sono massimo 2, quindi poi devi fare una variante anche. Quindi fai 1, 2, poi 3 e 4 a braccia piegate. È una variante in Archer. Certo. Questa frequenza che fanno loro prendono sui 30 punti in 10 secondi. E fai conto che in spinta, per arrivare a quel punteggio, non puoi portare robe. Però la mia domanda è: devono poi tenerla tenuta, cioè tenere l'isometria o no? Ottima domanda, ho parlato anche nel video questa cosa. Perché noi di spinta, per fare queste cose tipo l'alzata in rondine, dobbiamo tenere l'isometria per farla valere? Invece a loro basta solo un blocco apprezzabile da un secondo sopra. Blocco apprezzabile. Sì, perché, scusa, ti interrompo, sì, però vai. Il blocco in tutte le cose, ovviamente, sia spinta che tirata, rende molto più difficile un'esecuzione, perché un conto fa 10 push up senza blocco, un conto fa 10 push up col blocco. Ovviamente push up in planche, no, push up. E fai conto che noi in maltese, per esempio, dobbiamo fare l'isometria, tipo 2 secondi dobbiamo tenere per rendere valido un movimento. Se fai tipo l'alzata da terra in rondine devi tenere 2 secondi, se non è 2 è 0. Sì, perché se ci pensi, in quei 2 secondi uno bravo che magari si specializza nei micro-rom, che sia tirato o spinta, può fare più rep, anche solo 2, però fai molto più punteggio, quindi alla fine diventa solo a chi trova la skill più veloce in rapporto al punteggio. Sto pensando, come potresti imbastire i micro-rom nella spinta? Wide back lever to touch. Fuori da quel movimento, perché come hai detto tu, cioè vedendo la questione dei micro-rom, cioè puoi fare tante varianti, vedi? C'hai più prospettive diverse nel singolo movimento. A prescindere dal wide back lever, come hai detto adesso, cioè se io volessi immedesimarmi nel micro-rom, che ne so, in planche, cioè è impossibile. In planche non puoi. Più che altro che quando stai in spinta, una volta che perdi appunto la spinta del movimento, perdi anche un po' la combo. Invece magari alla sbarra, bene o male, uno se la può giostrare. Ma la differenza della spinta, nel momento in cui tu, come hai detto tu, perdi un minimo l'attivazione, cioè perdi subito la skill stessa, poi rischiare di sbananare, poi rischiare di perdere completamente la posizione in generale. Nei micro-rom in front, bene o male, riesci sempre a assestarti. Più che altro considera anche se ci sono i blocchi apprezzabili, come ho detto prima ad Andrea. Quello da un secondo. Esatto, se uno non li fa non è che viene annullato, prendi la penalità, quindi mal che ti vada parti da 5 punti, prendi 4,5. 4,5 è una rondine pulita alle parallele. Cioè, scusami, però la rondine magari richiede quel secondo in più che... Anche, esatto, più secondo in più. Cioè, che vuol dire blocco apprezzabile? Cioè, è una cosa a piacere?
Deve essere un blocco apprezzabile per renderlo valido il movimento, e ci sta da un lato. Sì, diciamo come se stai a bloccare l'isometria, però non so abbastanza da fare 2 secondi, ma è Sì, solo tipo- diciamo un secondo pieno, credo, immagino. Come Sì. planche push-up che ha detto prima, tipo per renderlo bloccato, per renderlo valido al 100%. Sì, ma uguale, però comunque quando fai un blocco in planche da un push up comunque fai più di un secondo di solito. No, basta un mezzo secondo, basta far vedere un blocco. Un secondo era un esempio, basta un mezzo secondo anche. Quindi diciamo questo è il metodo di giudizio nelle gare qui in Italia. Ciò che ho proposto io, dato che stai mettendo l'isometria in quelle in spinta, tipo come la rondine dobbiamo tenere 2 secondi, stessa cosa mettilo in tirata. Se fai tipo il Caruso, tienilo con 2 secondi di isometria per renderlo valido Caruso. Però vabbè, a parte questa cosa che vabbè, c'è ovviamente chi è d'accordo, chi non è d'accordo. Secondo me il problema negli ultimi anni, ho visto qualcosina, però sembra tutto molto monotono e ovviamente ci può stare perché quando uno arriva a fare un po' di tutto, dopo qualche anno, almeno a livello nazionale, tutti gli atleti che gareggiano, bene o male, sono quelle le skill. Però questo è un problema che non fa crescere la disciplina, non la fa diventare uno sport vero e proprio. Secondo me, perché comunque se non c'è molto pubblico che apprezza questa tipologia di gare, Sì. la disciplina un po', non dico che va a morire, però rimane sempre di nicchia ed è un peccato perché credo che dal 2012 o comunque dalle prime competizioni fino al 2018, forse 2019 è sempre stato un bel crescendo. Poi con il fatto del Covid che 2020-2021 c'era il lockdown, le palestre erano chiuse, molte persone sono appassionate al calisthenics, dovrebbe crescere ancora di più. Invece io vedo che c'è scarso interesse dalle persone. Cioè io personalmente Sì. lavoro nell'ambito e la maggior parte delle persone che vogliono farsi allenare vogliono fare magari basi, vogliono fare un po' di skill, però nulla che dicono voglio perché ho visto le competizioni, cioè nel senso magari gli piace il tipo di allenamento perché è corpo libero. Sì. C'è un potenziale che forse non viene sfruttato di questa disciplina. Ma a quello dico. prescindere da questo, a parte ormai il potenziale negli ultimi penso 3 anni, 4 anni ormai l'abbiamo completamente perso sto potenziale. Se continuiamo così arriva a un certo punto che la gente, come magari ecco Gaggi ha fatto il video di recente che non parteciperà all'internazionale, come ha detto. Alla nazionale se la cosa non viene cambiata. No, perché volevo dire ad Andrea, te non so se hai visto il video, sai qual è la differenza dei punteggi che c'è ora, per esempio? No. Sto parlando anche degli esponenti che crea speranza che per gli atleti tipo intermedi che portano tirata, loro arrivano come minimo dai 55 ai 60 punti che sono i nostri punteggi diciamo massimi in spinta. Scusami se vai. sui 40 punti così, poi da un momento all'altro 60-55, da un momento all'altro da quando hanno messo questa cosa. E mi odieranno. No, vabbè, non è oddio, cioè ognuno, io apprezzo quello che ognuno fa durante le gare, cioè tu sei libero di poter portare quello che ti pare. Solo che quello che dico non è giusto, cioè non è equilibrato Non c'è equilibrio. né tra spinta e tirata, c'è un capovolgimento assurdo. Allora io, se posso dire la mia, credo che comunque ci sta a dare il giusto punteggio a una skill difficile, sia che sia di spinta che di tirata. E poi ovviamente ci possono stare dei punteggi sbagliati perché ovviamente ce ne stanno talmente tante varianti che è difficile fare in modo che tutto sia proporzionato. E soprattutto una cosa che almeno nel 2018 mi sembra non c'era: quando uno fa una skill, se la fa all'inizio o alla fine della combinazione o del set, dovrebbe cambiare il punteggio, perché un conto è fa un maltese alla fine di un minuto di un set, un conto è farlo all'inizio e poi dopo uno va a calare piano piano. Quello pure dovrebbe essere preso in considerazione, però siccome stanno tantissimi parametri da tener conto, ovviamente è difficilissima la cosa. Io invece ad esempio sai che apprezzavo anzi prima, che mettevano quel tipo di skill, come hai detto tu bisogna valorizzare la skill per la sua difficoltà. Ok, il Caruso agli anelli, cioè per me il Caruso è quello agli anelli, quindi se tu mi porti quel movimento specifico allora ti do un punteggio tra parentesi più alto perché comunque fa la differenza. Parliamo del 2016-2017 quando tu portasti la prima one arm planche come si deve, no? Che avevano valorizzato 2015 mi sa. 2015. No, aspetta, tu l'hai portata in gara, poi quando fecero il regolamento del 2016-2017 non mi ricordo. misero come punteggio unico per la one arm planche fatta a braccio teso, no? Che gli davano tipo che erano 7-8 punti, una cosa del genere, però un punteggio 6,5 valida. una cosa del genere, che gli davano un punteggio più specifico per chi portava quel movimento fatto in quel determinato modo, ok? Però quindi lo specificavi che doveva essere fatto così e gli davi un valore aggiunto. Infatti one arm planche è nata sui regolamenti grazie a quella che portasti tu nel 2015. Per esempio tu porti il Caruso nasce agli anelli?
Ok, se tu mi fai il Caruso agli anelli, può valere 8 punti, esempio stupido, mi dai 8 punti perché sono solo io che lo sto portando, lo sto facendo bene, allora mi merito quel tipo di punteggio. Viceversa, con la spinta, portassi tu one al planche, se lo fai a braccio teso, col corpo perfettamente orizzontale, ruotato, perché c'è il rischio di andare in flag, là c'è una possibilità di sbagliare altissima su quel movimento, allora là merito il giusto punteggio. Però ad esempio sto Caruso alla sbarra, per quanto sia difficile, per me non è Caruso. Posso dire una cosa? Però basta con Caruso, perché sennò sembra che poi Caruso è il movimento, quindi è il movimento che si chiama Caruso, quindi niente contro Manu, Caruso, cioè tanto love Manu. Io invece voglio dire, che ci tengo a precisare una mia opinione che tanti mi chiedono in privato spesso quando faccio Q&A su Instagram, cose così, come la situazione calisthenics in Italia, che poi credo sarà un po' il titolo del video, parliamo del sistema gare eccetera. Io credo che, l'abbiamo detto nel video che abbiamo fatto per il tuo canale YouTube, che gli atleti italiani sono fortissimi. Il problema, la competizione diventa meno piacevole con il regolamento che cambia, no? Ma sai qual è il fatto? Non è questione di essere piacevole il regolamento, perché i regolamenti non piacciono a nessuno. No, però il regolamento deve anche dare un po' di spazio, per fare un esempio, il freestyle, per quanto stupido possa essere, se collegato bene alla statica, diventa una scenicità molto creativa, è quello il fatto, che cioè, attira pubblico, e se tu attiri pubblico e la gente inizia a vedere tutte queste competizioni dal vivo, online eccetera, crei anche più tra virgolette business e fai crescere la disciplina. Facciamo un passo indietro, no? Tu riprendi il calisthenics come è nato. Tutto quanto è nato dal parchetto, la gente che si stupiva, facevi le cose stupide, magari inizialmente, che so, il back lever, muscle up, cioè le cose più standard, no? Che ad oggi ormai non vengono proprio niente, che la gente si stupiva. È nato come uno sport che attira gente, come hai detto tu, attira il pubblico per stupire le persone. Il problema è che adesso non l'attira. Perché siamo troppo standard. Cioè quello che esiste adesso, a differenza della ginnastica artistica, per quanto può essere standardizzata, comunque dai spazio a fare cose che l'atleta vuole portare in sé, di sua creatività. Quindi vuole fare un'uscita particolare, un volteggio particolare sugli anelli, comunque lo sceglie lui. Poi che deve mantenere determinate posizioni, determinati movimenti simili, uguali a tutti quello che deve fa sempre, ok, ci sta. Okay. Però ad esempio oggi il calisthenics, come ho detto prima, è diventata una gara d'endurance, quindi quella è una scelta dell'atleta, fallo così, ok, ci sta. Però parliamo seriamente, chiedo direttamente a Gaggi, cioè quante persone seriamente fanno un set completo? Io ne ho visti 1, 2 massimo. Sì, no, quasi nessuno, perché si adeguano in base a ciò che fornisce il regolamento. Perché ti fa consumare le forze, magari per prendere quel poco non ne vale la pena, piuttosto faccio spezzo, faccio lì, faccio lì. Quindi la spettacolarità qua ce la siamo messa sotto i piedi. I set non esistono. Per questo dico, sono gare d'endurance, perché ormai l'obiettivo di queste gare che hanno fatto ultimamente è più faccio, più guadagno punteggio. Non è che io faccio una cosa. C'è che fa continuità, scusami. Infatti ho detto 2, 3, 4 persone massimo. Ma quanti siete da atleti? Però poi a quanto ho capito 40 a chiedi. A quanto ho capito poi però non fanno i punteggi che servono per arrivare al top, comunque almeno a livelli da podio. C'è anche il bonus continuità anche comunque. Ma non lo considera nessuno. Ho detto io ho visto 40 persone in gara a Chieti. Mica stiamo a parlare di 10 oppure 16 come era una volta. Cioè ho visto 40 persone. Aspetta, però una volta erano 16 perché facevano le qualificazioni. Sì, comunque. invece perché... 40 per cui gli intermedi, tipo sì. metà intermedi. Però quello che sto io, ho visto 40 atleti in questa gara, che se saranno stati 4-5 persone a fare continuità è tanto, perché fuori da questo io non ho visto nessuno, ho visto tutte cose ripetute una dopo l'altra. Allora io invece, ti interrompo che tanto hanno capito il concetto, immagino, voglio spezzare una lancia a favore degli atleti del Calisthenics Italia, perché in realtà proprio a livello di skill, ma non solo skill, anche quello che ormai fanno basi zavorrate, che vabbè, lasciamo stare tutte queste branche, però sono tutti molto forti a livello molto alto. Io credo che ci saranno tantissimi atleti a livello mondiale, però è un peccato che poi se andassero a gareggiare all'estero non verrebbero considerati molto, almeno non tantissimo, nella maggior parte delle organizzazioni, perché all'estero tutto è diverso, cioè all'estero hanno ancora in mente la scenicità importante. E poi la cosa figa dell'estero, che secondo me è sempre stata una cosa che vale la pena provare anche in Italia, è quella dell'1 versus 1. È vero che poi così non è più un torneo, però è un po' come nella box, e secondo me attira gente, cioè il vedere il botta e risposta, magari un Gaggi contro Andrea, mo faccio un esempio, che lui magari fa un 30 secondi di set, io magari provo a rifarglielo uguale con qualcosa in più, e poi dopo lui cerca di fare un'altra cosa ancora più difficile in modo che io non gli possa rispondere, così per 9 minuti, raga, 9 minuti.
È vero che non è più un campionato a livello nazionale, magari uno può fare dei gironi e diverse cose, vabbè. È una battle royale. Però è figo proprio da vedere, cioè nel senso ti appassiona, dici oddio quello ha fatto planche, oddio quello ha fatto planche push up, oddio quello ha fatto planche push up più press. Cioè Ma- quindi è un botta risposta, è un po' come una Infatti break la cosa- dance. ecco, la cosa- E magari c'è possibilità di farlo Prendi crescere di più, prendi capito? questo esempio che hai portato, no? Riprendiamo un video tuo 2017 Madrid, quando tu hai fatto la stessa cosa contro License. Io per quello ho fatto quello, perché la ragiono così, cioè cerco di far divertire il pubblico, e infatti il pubblico lì si era tutto casato, ma non solo lì, diciamo nella maggior parte dei set anche fatti da altri atleti, perché ovviamente tu la vedi un po' a gioco, a sfida, e tutti si casano, tutti si divertono, poi alla fine indipendentemente dal posto che uno Esatto, arriva, a cioè me sono quello tutti mi contenti, manca, capito? A me quello mi manca del carico. Ma infatti io per quello poi mi sono un po' distaccato, perché già dal 2018, che comunque era buono come situazione, io non sentivo più quella cosa, già mi sentivo un po' più forzato nel fare determinati set, perché io ho fatto il set di qualifiche nell'ultima gara che ho fatto senza leggere il regolamento, ed è un errore mio, quello lo ammetto. Hanno cambiato completamente il regolamento e io non lo sapevo, e già c'erano troppi limiti secondo me, tipo il limite delle 2 ripetizioni massime, che quello ci può pure sta, però insomma poi Ma limita ti dico la tante verità, cose. anch'io non leggo il regolamento, però le skills che portiamo sono sempre quelle e meritano il valore. Magari hai dato per scontato sta cosa, hai portato sempre planche push up, robe possenti, invece loro hanno puntato sulla matematica, Però e i tuoi avversari per hanno preso me punteggio ha rovinato quella voglia di, non dico creatività, perché ovviamente la creatività va messa un po' da parte quando ci sta un regolamento, però quel divertimento, quella voglia di, Sì, quasi a anche gioco, a di me, fare ti dico, determinate cose, capito? Non è il mio stile portare i micro rom anche se sono in spinta, a meno, cioè il mio stile è alla fine mettere un po' di robe dinamiche, un po' di anche il freestyle, cioè non è me stesso, verticale a un braccio. La cosa che mi manca di più è la sensazione di voler fare tanto continuato. Ti unisce la massa, tipo, diciamo, Sì, agli cioè, altri. siamo diventati tutte pecore, stiamo andando avanti a quello che la federazione è il pastore, noi siamo pecore che seguiamo quello che dicono. Ormai non c'è Comunque, più... mo non è nulla, cioè non voglio fare un'aggressione, perché No, ma allora, aspetta, alle organizzazioni, federazioni, assolutamente associazioni, no, questo è eccetera. un mio pensiero No, Però ti dico, l'organizzazione non c'entra niente, perché alla fine i giudici o altro fanno le call con noi atleti e noi atleti decidiamo questa cosa. Infatti I micro-rom sono stati messi dagli atleti alla fine, non dai ripeto, giudici. Questo qua è un mio pensiero personale, io non voglio attaccare nessuno, ho mai attaccato, chi me conosce lo sa benissimo che sono l'ultima persona che caga il cazzo su queste cose. Quindi, cioè, è un mio pensiero personale. A me quello che c'è oggi non mi piace, cioè, c'è poco da dire. sì, è un peccato più che altro, perché cioè, non è che ci vogliamo lamentare con questo video, è semplicemente una chiacchierata per vedere le varie mentalità di pensiero che ci sono, almeno qui. E io credo che comunque c'è sta tanto potenziale in Italia, a livello, come dicevo prima, a livello mondiale, non solo nelle skill, ma in tutte le cose, anche nei basi, zavorre, eccetera. E è un peccato se non riesce a crescere, perché io ultimamente ho notato, e prima Gaggi me lo stava confermando, che c'è stato, non dico un blocco, però diciamo uno scarso interesse. Diciamo, se prima era sempre in crescita, adesso sembra come se la gente sia sempre meno interessata, e questo è un peccato non solo per noi che ci lavoriamo, ma proprio anche la soddisfazione degli atleti che adesso gareggiano. Ti riferisci esattamente Al fatto che, siccome c'è un po' meno interazione nelle gare, anche chi vince lo fa solo per la soddisfazione personale, cioè non ci crea uno sbocco lavorativo come abbiamo fatto noi a livello di show, a livello di sponsor, a livello di canali social, eccetera. Cioè quello è una cosa a parte che ormai ti devi creare, quello è un peccato, perché comunque un atleta che si spacca letteralmente il sedere tutti i giorni per arrivare a livelli altissimi, solo per vincere una competizione, e magari vince quanto? 1.000-2.000 euro, non so adesso quanto è il montepremi, cioè non ci fa niente, cioè va a fare un lavoro normale, piuttosto ti diverti la sera a fare l'allenamento calisthenics. Non puoi fare l'atleta da gara per vivere. Una cosa che ho notato tanto, che mi è dispiaciuta pure su questo punto di vista, una volta quando stavano le gare, qualsiasi era l'evento, cioè, vedevi tantissime persone che stavano là che rimanevano sorprese e si incitavano insieme all'atleta che stava facendo la competizione in quel momento. Vedevi tantissime persone, che era in spiaggia, che era a Rimini, che era a Cervia, tutte quelle che abbiamo fatto, che abbiamo visto. Cioè, io l'ultima gara con cui sono stato a Chiedi, se ci saranno state 40 persone, nemmeno, cioè per me era tanto, cioè un tempo, porca miseria, riempivano ogni angolo. Andate anche voi ragazzi a curiosare, guardate un po' le gare del 2018, 2017, anche le sue, guardate anche il livello di visual, per esempio, del livello che c'è per esempio rispetto alle gare del 2020. Stiamo parlando di
300.000 e 30.000 proprio, un Un mezzo po', milione. un po' forse anche perché comunque la gente bene o male vede sempre più o meno le stesse cose, a parte qualche novità tipo in tirata, Sì, però sì, in sì. spinta credo più o meno sia rimasto quello il livello, forse qualche Cioè, più le pressa, visibilità, qualche per cosa così. esempio, stiamo parlando da mezzo milione, 300.000, e quelle di recenti, tipo l'anno scorso, quelle che hanno vinto gli atleti, 30.000, 16.000, cioè. Sì, ma non è questione, allora, non è questione L'ambito business di scenicità sto parlando proprio. non è è tanto calato. questione, ti ripeto, di visualizzazioni che c'hai sul social, perché ok, sì, comunque Ma fa tantissimo, tanto, fa perché è il tantissimo. curriculum per trasmettere lo sport. Sì, fa tantissimo a livello sport, ma ti ripeto, cioè, pure il coinvolgimento che c'è stava prima con le persone, anche quelli che passavano. Io mi ricordo quando stavamo ecco, prendi Cervia, quando abbiamo fatto le gare a Cervia, cioè le persone che passavano, appena vedevano, sentivano la gente urlare, l'hype che c'era in quella gara, Sì, si Ah, fiondavano voglia. tantissime persone a vedere. Ad oggi, ti ripeto, se siamo 40 persone, togliendo gli atleti, intorno a vedere la gara, cioè sono tante, è già tanto. E là ti fa capire quanto la cosa non interessa sempre meno. È un peccato perché io mi ricordo nel 2015, stiamo parlando 7 anni fa, raga, 7 anni fa, sono andato in Germania, non mi ricordo dove, una competizione, quella organizzata dalla World Street Workout Calisthenics Federation, pubblicità fa. Vabbè, una competizione di livello mondiale e ovviamente sì, uno dice beh, livello mondiale, però c'erano tipo 5.000 persone, 2.000 persone, non so quante, comunque più di Quella che stavi 1.000-2.000. sul palco che sei arrivato secondo. Ma stiamo parlando del 2015, 7 anni Me lo dopo ricordo. siamo passati che all'estero facevano 2-3.000, 5.000 persone a 40 persone, è un peccato. In Italia magari 3-4 anni fa ce n'erano qualche centinaio Beh, ed era anche- comunque diciamo poco, tra virgolette. Adesso invece proprio è ancora più di nicchia, quello è un peccato, capito? Però da quello. considerare che in palestra lavora come ora per questioni burocratiche chiedono il Green Pass così e siamo un po' limitati anche in quello. A prescindere da quello, mettiamo la competizione a Bardolino, ok? Che era all'aperto. Il 2020 era bello pieno ancora, perché era ancora agli inizi, tra Sì, 19 e 20. però, Da lì è cioè, stata tipo il cambiamento. Però posso dire una diciamo. cosa, pure il fatto che è una competizione organizzata in una palestra e non magari in uno stadio, una cosa montata per, Cambia tanto, per c'era l'occasione. Prima c'era più fantasia. Oh, io mi ricordo quando abbiamo fatto le gare che c'erano gli atleti dell'estero come Daniel, Eric Ortix, che stavamo sulla spiaggia tutti insieme. Cioè, quello creava pure il bello di venire a vedere Sì, una gara. perché Proprio poi pure faceva l'ambientazione. parte di eventi magari più grandi, però comunque era all'esterno, la gente passava, si fermava, vedeva tutte Quello. queste acrobazie alla sbarra. O Rimini Wellness, che probabilmente riporteranno una fiera gigantesca dello sport, attirava pubblico. Ad Anche oggi Bibbiena, ti ricordi? cioè Bibbiena, di che stiamo a parlare? Cioè, Dai, era- sempre peggio. Il succo del discorso è che non è polemica, è semplicemente un peccato non sfruttare il potenziale della disciplina, potrebbe diventare magari un giorno uno sport, ma non solo da un'organizzazione, da varie organizzazioni in Italia, e poi magari creare atleti che siano fighi e forti da vedere anche per gareggiare magari all'estero, anche se adesso non so com'è la situazione all'estero, però insomma è sempre stata un Io po' ti quel posso- passo in avanti a livello di spettacolarità, Io ti parlo. posso dire E comunque il livello è alto io ti posso perché dire parlando non è con- facile collegare freestyle a statiche. Io ogni tanto, raramente, molto raramente, tipo 2 volte l'anno, provo in palestra a fare qualcosa. Ovviamente mi riesce, ma perché ho una buona statica e quindi per me poi fare freestyle è facile. Però comunque è difficile, cioè scarica un sacco la forza. Cioè tu dopo il fatto che hai fatto Ginger 540, 360 eccetera, fai un maltese, ok, poi fai 2-3 frontale pull up, ma sono 2-3 frontale pull up che magari uno da È vero. fresco A durante me una fa- competizione qui in Italia ne può fare 8, 10, 12. Mi fa e lì girare sta cosa quando dicono diventano vabbè, un quarto. fai freestyle ti riposi, fai verticale a un braccio ti riposi, quando loro non No, hanno una molto più minima idea difficile, cosa anche vuol la dire. concentrazione per il perdere l'equilibrio, Sì, sì, cioè consuma sbagliare a una livello- rotazione. Vai a fare una roba veloce, quindi è come se vai a attivare, cioè, la parte aerobica, diciamo, come fare tanti burpees dopo aver fatto planche Sì, è push vero, up. è vero. Burpees sono Gli facili. avambracci, regà, dopo un set Sì. di 1 minuto alla sbarra con freestyle, diciamo, rendono un 50%, credo, un Io posso 60%. dirti una cosa che, come ha detto Andrea, non sa com'è la situazione all'estero. Io, avendoci ancora contatti con la federazione di Vienna, se così, perché comunque ho un amico che fa parte della federazione, posso dire, a prescindere dalle statiche, gli atleti italiani non vanno da nessuna parte. Purtroppo, per carità, purtroppo, perché a parte pochissimi, Non tipo ce la possiamo cavare, ti dico. Qualcuno che fa dinamica pochissimi. così. Toccherebbe sì, comunque sì. riniziare a fare qualcosa Ecco, di freestyle. I monotoni no. Se io mi rimettessi a fare freestyle come feci a Vienna,
io infatti a me mi chiamarono e ho partecipato a Vienna, ho fatto pure dei bei set, sono andato pure abbastanza avanti durante la competizione. Ecco, a me piace sempre freestyle, mi piace collegare cose. Andrea ha fatto tantissimo freestyle, Gaggi lo porta comunque nelle gare, cioè forse in tutta Italia, se siamo 6 persone, Vicky faceva un sacco freestyle, esatto. quello Se dicevo siamo- Vicky che sottovalutavo perché è se siamo stato l'atleta 6 più persone- completo, credo. Sì, Tra freestyle, statiche, adesso fa pure zavorre, basi, endurance, cioè ha sempre saputo fare tutto. Shout out to Vicky, my bro. Però Vicky ha detto che vuole passare a braccio di ferro e mollare le zavorre, si sta stufando. Oh, spoiler. Quindi se siamo al massimo tipo, che ne so, 6 atleti, 7, non lo so quanti potranno fare ancora freestyle, lo fanno. Cioè, fuori da quelli, in tutta Italia, chi può andare all'estero? Nessuno. Sai chi ci sta? Lorenzo Surpoli. Lorenzino Surpoli Che- però è un che idiota poche che ha persone lasciato. conoscono, però, Che raga. poverino lui ha lasciato. Io Fenomeno. l'ho risentito di recente, ci siamo fatti una videochiamata di un'ora e passa. Ha espresso un suo parere, perché io ho detto ma stai a vedere le gare, me l'ha chiesto pure lui, poi ho detto come stava andando. Ha visto qualcosina, mi fa, fra, io sono sincero, mi annoio. Ma no, ha detto proprio così, mi annoio. Sinceramente io ho perso pure la voglia di fare cari pure per quello. Cioè mi annoio, forse prima mi divertivo di più, però adesso un po' per la situazione Covid, un po' per quanto riguarda proprio le competizioni. Sì, in è sé, un insieme di piccole cose che comunque, capito, che non ti portano fanno gli atleti a appassionare allontanarsi molto. sempre di più. Sì, alla disciplina, almeno ad alti livelli. E stiamo a parlare di Lorenzo Surpoli che veramente lui faceva i numeri. I numeri con 3M. I numeri. Vabbè, raga, io dico che ci siamo fatti una chiacchierata anche troppo lunga. Fateci sapere cosa ne pensate, anche a grandi linee, senza che vi scannate nei commenti. In bocca al lupo a tuo fratello per l'editing. Che... Poi la traduzione in inglese chi la fa? La cosa divertente, ma la cosa divertente è che ha detto che 30 minuti di registrazione sono tipo mezzo tera, una cosa del genere, e qua siamo tipo a 40 minuti, lui scoppia. Io ne approfitto per ringraziare Gaggi e Christian della chiacchierata. Salutiamo tutti gli atleti che ancora fanno le competizioni, che si appassionano e portano avanti un pochino la disciplina. E ci vediamo presto, ragazzi. Ciao.